la madre di tutte le partite, il derbissimo dell'Alto Vicentino. Signore e signori, buonasera dalla Pala Vaccari da parte di Nicola Maragnin. Tra qualche istante i padroni di casa dell'Hockey Montecchio Precalcino incroceranno le stecche con i cugini dell'Hockey Tiene per questa gara infrasettimanale di campionato cadetto di A2. Vicino a me, sempre alla console presente Davide Meneghello, alle immagini Carlo Dalla Valle e al commento tecnico un gradito ritorno. Ciao Filippo Bauce, ciao. Grazie, Pippo. ciao Nicola, ciao a tutti. Allora, tantissimi temi per questa sfida, con un Tiene che ritorna qui alla Pala Vaccari, due affermazioni in Coppa Italia per il Tiene contro il Montecchio, pareggio veramente agguantato all'ultimo tuffo invece in campionato dal Montecchio al Palaceccato. La gara della verità, le squadre sono appaiate in classifica, con Montecchio che però deve giocare gli ultimi 200 minuti di campionato. Tiene avrà una partita in più perché ha già osservato il turno di riposo. Un veloce flash. Pippo, che partita ci aspettiamo questa sera? Innanzitutto Nicola, mi inchino al tuo preambolo davvero di spessore e di qualità. Tu hai ben contestualizzato un confronto tra Montecchio e Tiene, andando a pennellare quelle che sono le caratteristiche un po' di Tiene, di Montecchio, però io direi possiamo anche decontestualizzare, perché basta la parola, è un derby e quindi, come sappiamo, il derby sfugge a ogni pronostico, per cui ci aspettiamo una partita aperta, avvincente da 1x2 in schedina, direi. Bene, allora io direi di sbrigare anche le pratiche d'ufficio con la lettura delle formazioni. Gli arbitri sono Luis Haid di Breganze, coadiuvato da Nicola Pavan di Fara Vicentino, entrambi della sezione di Vicenza. Partiamo, come prevede la liturgia, dagli ospiti dell'Hockey Tiene, che schierano con il 18 tra i pali Nicola Comin, con il numero 3 Paolo Stivanello, con il numero 6 Pietro Luotti, con il 7 Francesco Ballardin, con il numero 9 Alberto Rigo, con il 13 Andrea Poli, con il 16 Filippo Ballardin, con il 17 Alessandro Conzato, che è anche il capitano, con il 66 Andrea Zanini, con il 77 Elia Del Pra, allenati da coach Nicola Retis. L'Hockey Montecchio invece risponde con Marco Zanfi con il 26, con il numero 5 Franco Giuliani, che è il capitano, con il numero 9 Nicola Pozzo, con il numero 7 Filippo Tiella, con il numero 23 Riccardo Toniazzo, con il 44 Michele Dalla Valle, con il numero 6 Thomas Crovadore, con il 22 Nahuel Calvo, con il 73 Andrea Dalla Valle e con il numero 10 Riccardo Pozzato, agli ordini di coach Martì Inestar. Allora Filippo, mentre le formazioni sono, vedete, lì a metà pista pronte per scambiarsi il 5 di rito, questa è anche la partita degli ex, soprattutto ex Montecchio. Filippo, ci sono anche delle novità in formazione, con qualche infortunio, insomma la partita degli ex, ma la partita anche degli infortunati, degli illustri assenti. Sì, perché abbiamo Mandarini febbricitante e indisponibile per quanto riguarda Tiene. Poli non se la passa benissimo nemmeno lui, perché è febbricitante ma della partita, e poi Nicola Sommacale out. Per quanto riguarda invece Montecchio, dobbiamo registrare l'indisponibilità di Zanini per il problema alla spalla, e quindi non c'è. Sì, vediamo anche il Pala Vaccari qui che si sta popolando, buona la presenza anche dei tifosi giallo-blu del Tiene, tantissimi temi come abbiamo detto in pre-gara, uno di questi si chiama Andrea Zanini. Filippo. Sì, perché è il ritorno dei ritorni, dopo anni passati in quella di Montecchio, tornare con un'altra maglia, soprattutto questa maglia è quella di Tiene, e chissà quante emozioni frulleranno nel suo cuore, e vedremo poi come saprà tradurre queste emozioni in campo, in un verso o nell'altro.
Sì, questa è la prima partita di Andrea Zanini al Palavaccari, quella di Coppa Italia deve essere saltata per quel pauroso infortunio patito nella prima giornata di Coppa Italia contro il Valdagno al Palalido. Tiene che, a proposito di Coppa Italia, fa bella mostra della coccarda tricolore sulle sue maglie. Tiene che 15 giorni fa, 10 giorni fa circa, in quel di Trissino si è portato a casa il secondo trofeo nazionale con la vittoria sul Camaiore per 2-0, partita tiratissima, e quindi anche questo è un tema. Un Tiene che è stato un rullo compressore, un schiacciasassi in Coppa Italia, mentre in campionato ha avuto qualche difficoltà, affetto, come si dice, da pareggito, no? Allora mi sembra che qui sia tutto quanto pronto. Avremo anche modo di parlare delle altre partite perché si gioca in contemporanea tutte le due. Signor Hyde, fischietta in bocca, giù il gettone, parte il derby con Pippo Ballardin, il numero 16 passa proprio per Andrea Zanini. Per linee orizzontali con Andrea Poli, diamo un occhio anche ai quintetti schierati dai rispettivi mister, con Tiene che parte con Nicola Comin ai pali, Andrea Poli, Alessandro Conzatto capitano in pista, Andrea Zanini e Filippo Ballardin. Risponde il Montecchio Precalcino che ha recuperato la pallina con Nicola Pozzo, Andrea Dalla Valle, Nahuel Calvo e Franco Giuliani. Filippo, già prime avvisaglie di derby, però vediamo che le formazioni hanno iniziato a pigiare sull'acceleratore con Nicola Pozzo che decripta questo messaggio pericoloso di Filippo Ballardin. Sì, ritmi alti, è un derby e quindi le squadre vogliono dare sicuramente il meglio in attesa di un episodio che infiammi il match. Sì, palo colpito da Andrea Dalla Valle, però c'è il fischio del signor Hyde che dice è successo qualcosa nella lunetta di Nicola Comin, pertanto si ripartirà con il possesso tienese per Filippo Ballardin controllato da Franco Giuliani. Le due formazioni tra l'altro sono reduci da due vittorie di assoluto prestigio. Il Montecchio è stato corsaro in quel di Scandiano con una vittoria con il brivido finale, con quella punizione di prima causata da un infortunio di Franco Giuliani, che però è stata inibita da Marco Zampi in forma direi quasi olimpica. Dall'altra parte invece un Tiene che ha fatto una vittima illustre al Palaceccato, vincendo con la capolista, con la prima della classe, il Breganze. Sì, quindi due squadre che vengono da vittorie importanti e quindi morale è a 1000, Tiene è indietro in classifica, quindi deve rincorrere, forse quindi ha margini di errore sicuramente più ridotti rispetto a Montecchio. Sì, una classifica che è molto chiara, recita appunto un Breganze che ormai ha già praticamente consolidato la sua partecipazione ai playoff promozione con 43 punti, poi il Correggio che oggi osserva il turno di riposo a 39, poi Scandiano a 25, Trissino a 23, in coabitazione con Montecchio Precalcino, poi a seguire il Diadema Roller di Bassano, l'Hockey Tiene con 19 punti, poi Seregno e Modena a 17, Y Sport Valdagno a quota 16 e fanalino di coda desolatamente ultimo a 0 punti il Pico Mirandola. Filippo, tu sei molto più bravo di me in matematica, però tra la penultima in classifica che è il Valdagno e la quarta piazza che vale appunto l'accesso ai playoff, insomma ci sono pochi punti, 9 per la precisione appunto. Molte squadre quindi in un fazzoletto di punti, a parte le prime due che stanno facendo come si suol dire un altro sport, poi tutto è possibile. Allora, Nahuel Calvo, pallina che finisce nel retroporta con sempre l'argentino di San Juan a combattere con Filippo Ballardin. Nicola Rettis, ex Montecchio anche lui, è stato costretto a convocare il gemello di Filippo Ballardin, Francesco, che è in panchina appunto per quelle vicende che tu hai spoilerato prima, Pippo, con Mandarini ex, che è febbricitante. Andrea Poli, eccolo qui in possesso della pallina, anche lui con qualche linea di febbre, sta stringendo i denti. Andrea Poli che è andato a segno nella finalissima del Paladante di Coppa Italia con un gol. Allora, se ne sono andati i primi 3 e 50 di gara, con Montecchio che ora
riparte dalla stecca di Nicola Pozzo Franco Giuliani, il Sinco lascia partire un tiro che viene inibito da una stecca giallo-blu. Ora Nahuel Calvo sgasa in avanti l'argentino, che ha fatto particolarmente male alla formazione di Nicola Rettis all'andata con 3 gol, l'ultimo con un rigore thrilling per un fischio a 4 secondi dalla fine per un fallo di mano di Mandarini. Montecchio che ha appunto agguantato il pareggio proprio negli ultimi secondi di gara. Partita che ora continua, di nuovo altro possesso per Montecchio, deraglia il numero 5, fallo da terra, dice il signor Hyde. Insomma, non se ne stanno mandando a dire, Filippo, già un fallo di squadra a carico dei padroni di casa. E allora Nicola, stavo un attimo analizzando le movenze quasi, no, dell'osservato speciale numero 1 di questa sera, ovvero Andrea Zanini. È partito in punta di pattini, potremmo dire, sta aspettando che la partita vada da lui piuttosto che andare subito ad azzannarla. Allora, nel frattempo, tiro di Andrea Della Valle, riparte ora Andrea Poli, il ragazzo di 9, lascia partire il suo rovescio, bravissimo Marco Zanfi, devia quasi in angolo, però il signor Hyde dice c'è qualcosa che non va, pertanto la pallina sarà rimessa da quel punto lì, con Montecchio che ora si sta stringendo nella sua area, densità abitativa come Nuova Delhi lì in mezzo, con pochissimi spazi. Allora è costretta a ripartire con Andrea Zanini, passa per Andrea Poli, però non riesce a perforare l'attenta difesa di Montecchio. E parliamo anche un po' delle opzioni tattiche. Allora, osservato speciale dal punto di vista realizzativo Nahuel Calvo, che è virtuale stecca d'oro in questo campionato di A2, però eccolo lì Franco Giuliani. Secondo te Nicola Rettis, per evitare le conclusioni da distante di Franco Giuliani, cosa secondo te ha messo in pentola? Messo in pentola sicuramente un'attenzione ai tiri da lontano e quindi difendere lo spazio, difendere soprattutto in modo aggressivo ed alto, perché poi le palline che arrivano spizzate e sporche davanti ai pali sono pericolose. Allora Rettis vuole evitare sicuramente brutte sorprese sotto porta. Strategia che ha pagato benissimo nella finale di Trissino, in cui Nicola Rettis ha proprio chiesto una difesa aggressiva su Motaran, che praticamente non è mai riuscito a liberare il suo dritto, scelta vincente. E ora finiscono i 45 per concludere l'azione utile da parte di Montecchio. È stato Andrea Della Valle a pagare la cauzione per tutti. Pippo Ballardini in avanti, il 16 sgasa, si incrocia Nahuel Calvo, gli prende la pallina, recupera velocissimo il sanguanino ex Estudiantil, però c'è la stecca sapiente di Andrea Zanini, osso durissimo da parte di Nahuel Calvo da superare. Ora eccolo lì Andrea Zanini, l'uomo mascherato di Tiene, accompagnato all'uscita. Hanno qualcosa da dire quelli in panchina lato Tiene per un presunto fallo. Partita che comunque ha visto già i suoi primi 7, anzi 6,50 di inizio gioco, solo un fallo di squadra. E tu mi insegni, Pippo, che quando la contabilità, il pallottoliere dei falli è basso, vuol dire che le difese stanno lavorando bene, no? Difese attente, difese che non vogliono farsi sorprendere, anche qui con dei raddoppi sul portatore di pallina, contrattacco per Montecchio. Allora riparte Andrea Poli in avanti, esplosivo il numero 13 originario di 9, Scuola Bassano lui. Allora Andrea Poli prova ad insinuarsi in mezzo, però il sandwich, le due fette del panino sono Franco Giuliani e Nicola Pozzo. Allora Alberto Rigo, entra il 9 ex Trissino 05, se n'era uscito Capitan Conzato. Allora Andrea Della Valle, sempre i 4 iniziali per Montecchio. Nicola Rettis, qualche problemino di formazione, però
tantissima qualità e soprattutto un livello per quanto riguarda la formazione di Tiene molto simile. Nel frattempo secondo fallo di squadra fischiato dal signor Hyde proprio a carico dei biancoverdi, stavo dicendo, con un Tiene che ha un livello qualitativo abbastanza diffuso, insomma tanti bravi giocatori. Dall'altra parte c'è il solista che è Nahuel Calvo, però attenzione, Pippo Ballardin si divora un'occasione colossale, è riuscito a girare la difesa di Montecchio, però nulla di fatto. Questo sicuramente può essere un tema con appunto la formazione di Nicola Reds, che fa soprattutto del collettivo la sua arma vincente. Dall'altra parte i solisti argentini devono essere maggiormente ingaggiati all'interno dell'economia di gioco di Montecchio, perché mi sembra che ora Tiene comunque si stia difendendo con ordine e bene, no? E abbiamo visto anche Tiene pericolosa in attacco, quindi sta piano piano alzando il suo baricentro. Montecchio sì, è attesa che bolide intanto di Giuliani. Sì, traversa di Franco. Dimostra di essere pericoloso come sempre, come lui sa fare molto ma molto bene. Sì, 3 centri di Franco Giuliani tra campionato e Coppa Italia al Tiene. Allora entra anche Pietro Luotti, il prodotto del vivaio tienese, passa per il prodotto del vivaio montechiese Andrea Zanini, quindi cambia fisionomia la formazione di Nicola Rettis. Resta invece, attenzione, Andrea Della Valle, Piccadigna, che però trova ben preparato Nicola Cominga. Allora Pietro Luotti, difesa aggressivissima da parte di Montecchio, che preferisce già prendere contatto con il portatore di palla già dalla metà pista. Allora in avanti Alberto Rigo prova a alzare il periscopio, non trova nessuna stecca amica e allora si riparte con Andrea Dalla Valle. Bene per Nicola Pozzo, in avanti Nicola, blocchi lì davanti, para di spalla Nicola Comì, grande intervento, Nahuel Calvo, pallina alta. Però c'è un fischio da parte del signor Hyde che cerca di mettere ordine in pista. Allora, bellissimo colpo d'occhio qui al Parevacari Pippo, partita piacevole, c'è già stato qualche acuto dalla parte di Montecchio, ma un Tiene che manovra sapientemente, però per il momento Marco Zanfi non ha dovuto correre alcun rischio, no? Sì, come dicevi, il pubblico delle grandi occasioni, è sempre bello assistere a uno spettacolo simile e le due formazioni sicuramente stanno crescendo di tono e di livello. Attenzione, azione pericolosa per Tiene e riparte Montecchio. Allora Franco Giuliani, pallina controllata in qualche modo, allora il 5 va in avanti, ora preferisce tenere ancora il possesso perché c'è poco movimento, o meglio le linee di passaggio sono tutte chiuse. Allora Nicola Pozzo alza il periscopio, il numero 9 preferisce andare su una stecca amica e sulle sue certezze, che si chiamano Franco Giuliani. Allora Franco Giuliani, protagonista qualche istante fa di un tiro che con il suo dritto ha toccato la traversa. Nicola Pozzo, ancora 5 secondi utili per l'azione d'attacco, riprende però Tiene. Allora Alberto Rigo in avanti, bene per Filippo Ballardin. Filippo Ballardin sposta l'inerzia del derby dopo che si sono andati 10 minuti e 28 secondi dall'inizio della partita. Bravissimo Filippo Ballardin, però grandissima azione. Queste sono le azioni che piacciono agli allenatori, no Pippo? Azione molto bella. Stavo notando una cosa, Nicola, gli 1 contro 1 che erano sempre stati tenuti perfettamente dalla difesa di Montecchio, è bastato un minimo di disequilibrio difensivo per Montecchio e Tiene ha saputo crearsi bene il vantaggio nella ripartenza e concretizzare questo vantaggio con il primo gol del match. Questo è il 16° centro in campionato per Filippo Ballardin, che sta vivendo una stagione spettacolare nella, diciamo, aurea mediocritas tienese in campionato. Filippo è sicuramente la nota più lieta, giocatore che è alla 3ª partita consecutiva
che va a segno dopo appunto il gol a Breganze e ancora lo scorso 8 marzo a Mirandola contro il Pico. Allora non ci sta Montecchio, riparte Nahuel Calvo, però ha un mastino davanti a sé che si chiama Andrea Zanini. Andrea, ti faccio una domanda, Filippo, in questi primi minuti in cui è stato chiamato, secondo te sta accusando un po' di emozione o lo vedi particolarmente fluido nei suoi movimenti? Ma forse un paio di minuti iniziali ha così subito un po' il contraccolpo emotivo, ma lo vedo molto focalizzato sul match, molto tranquillo. Sta disputando soprattutto tatticamente, che è un po' il suo punto forte, una prestazione già interessante e importante. Sì, nel frattempo abbiamo sentito qui in diretta un urlo da parte di Nicola Rezzi. Attenzione, scontro fra Nahuel Calvo e Andrea Zanini, sembra aver avuto la peggio il 66 tienese, fa segno il signor Hyde con il nulla osta ai sanitari per entrare in pista, quindi come da regolamento Filippo entrano i sanitari, pertanto Andrea dovrà uscirsene, è già pronto al cancelletto il rientro in pista da parte di Andrea Poli. Solo un applauso, sembra nulla di grave. Sì, applauso lato tiene per Andrea Zanini con allora appunto Andrea Poli che se ne rientra in pista. Nel frattempo proviamo anche, se l'inerzia del match ce lo permette, anche a dare qualche outlook sulle altre partite. Trissino Scandiano, per il momento al Paredante si sta imponendo lo Scandiano, poi Valdagno 2-0 sul Seregno, Mirandola sorprendentemente in avanti sul roller di Bassano e il Breganze che si sta imponendo per 2-1 a Modena contro l'Amatori. Allora rientriamo in pista con Filippo Ballardini, resiste ad una carica, però fallo di squadra fischiato in movimento a Montecchio e siamo già a quota 3 a carico della formazione allenata da Martin Inestar. Per il momento nessun time out che vediamo chiamato dalle panchine, ancora i totem sono silenti da questo punto di vista. Allora Filippo Ballardin, stecca caldissima la sua, appunto ha messo a referto il gol che per il momento ha interrotto la parità di questo derbissimo. Allora Franco Giuliani con tutta la garra del mondo lascia prendere un tiro che per la verità finisce abbondantemente largo, a sportellate Franco Giuliani, sandwich di Poli e Luotti su di lui per il secondo fallo di squadra verso Tiene. Franco Giuliani che è partito con la bava alla bocca, Filippo. Sì, diciamo che qui la difesa di Tiene non ha certo fatto complimenti a Giuliani, ma è un derby, ci sta anche la fisicità che deve contraddistinguere questo tipo di partite. Montecchio ha subito un po' il contraccolpo del gol subito, è attesa ora a una reazione senza però essere frenetica. Attenzione, palla persa, centrocampo da Giuliani. Poli, Luotti, attenzione, tiro lì, sì. Allora Filippo, questa pallina ora con il tiro di Alberto Rigo che finisce oltre le balaustre, sarà rimessa Montechiese. Abbiamo proprio visto comunque una difesa aggressivissima da parte di Tiene con Rigo e poi davanti, e proprio questa azione in contropiede è scaturita da una pallina che è rimasta un po' troppo sui pattini da parte di Franco Giuliani, con Andrea Poli che è stato bravissimo a prendersi. Sì, ora attenzione, fallo di squadra, parità ora nei falli di squadra, fallo fischiato a Tiene da parte di Filippo Ballardin su Andrea Dalla Valle, e ora il time out è chiamato dalla panchina di Montecchio. Pippo, ti mando in missione esplorativa dalle parti di Martin Hinestar.
Allora Filippo, ti vedo tornare dalle parti di Montecchio con Martini Hinestar che ha detto... Ma se vuoi seguire l'azione Nicola poi ti racconto il time out del coach di casa. Sì, allora con la punizione che è stata battuta in qualche modo da Montecchio, schema che non si è perfezionato, però sempre Nahuel Calvo, il 22 controllato da Alberto Rigo, rovescio per il sanguanino, allora riparte Pietro Luoti in avanti, Pietro, bravissimo Marco Zanfi a metterci il gomito, butta la pallina in cima al soffitto, ci sarà un ingaggio a metà pista. Pippo, allora siamo curiosi. Il time out è stato esclusivamente tecnico, pensavo ci fosse anche un momento per spronare i propri ragazzi, invece si è concentrato coach Hinestar sul fatto che la pallina non sta circolando come da piano partita e quindi ha richiesto esplicitamente una circolazione di pallina più rapida, più veloce e inserimenti dalle corsie laterali per diciamo così le imbucate che potrebbero mettere in difficoltà la difesa in piede. Allora, è rientrato Alessandro Conzato, sì, è preso, no, non c'è stato fallo di squadra, anche se coach Rettis ne aveva chiesto appunto la punizione, sono stati 5 invece i secondi di antigioco. Allora, Tiene che ha già girato tantissimo la propria formazione, focus invece sulla scelta di Hinestar dopo 15 minuti dall'inizio della partita di mantenere i 4 di movimento, perché Nicola Pozzo, Andrea Della Valle, Franco Giuliani e Nahuel Calvo, così come sono stati i 4 di movimento all'inizio della gara, sono rimasti i 4 di movimento. Cosa vuol dire questo? Che Hinestar vuole le sue certezze in questa prima parte di gara, oppure secondo te panchina corta e quindi cerca di spremere più quanto possibile i suoi? Ma direi la prima che hai detto Nicola, vuole andare con le proprie certezze, soprattutto vuole vedere se la formazione iniziale è in grado di ribaltare il match. Comunque predicato calma e tranquillità. Alberto Rigo, mamma mia, tiro che finisce 5 cm sopra il montante destro di Marco Zanfi. Nicola Rettis scatenato, vuole che Tiene si alzi per evitare cose come questa, cioè tiri dalla lunga distanza. Chiede sempre proprio ai suoi giocatori di alzarsi, di essere aggressivi. Se ne sono andati appunto, come abbiamo detto, 15 minuti e mezzo dall'inizio di questo derbissimo. Allora Alessandro Conzato per Alberto Rigo, l'ex Trisson 05 per Andrea Poli, osservato da Franco Giuliani in buca d'angolo. Alberto passa ora per Andrea Poli, Pietro Luoti. Nicola, nell'azione, scusami se intervengo, nell'azione precedente situazione di sovrannumero per Montecchio, 3 contro 2, non sfruttata a dovere, poteva fare meglio. Sì, nel frattempo alza schiaccia di Andrea Poli, il 13 di 9 in buca d'angolo, accompagnato all'uscita da quelli di Montecchio. Riparte allora come un fulmine Nahuel Calvo, bene a memoria per Andrea Della Valle, però attenta alla retroguardia ateniese. Capitan Conzato alza il periscopio, trova in orizzontale Andrea Poli, sempre Alberto Rigo, leadership diffusa in questo caso per Tiene, con Capitan Conzato che è capitano in pectore, ma Alberto Rigo, ex capitano del Trisino 05, per lui 2 Coppe Italia di categoria 2 alzate, una a Montebello e una appunto 15 giorni fa a Trisino per il Tiene. Andrea Poli, pallina che finisce però nella disponibilità di Andrea Della Valle, il 73 contro il 6 tienese. Serve Franco Giuliani, Franco chiama lo schema, cerca un taglio di qualcuno dei suoi, preferisce servire il connazionale Nahuel Calvo, succede di tutto in mezzo all'area, riparte Tiene con il gioco tra Pietro Luoti, Andrea Poli, Alberto Rigo, pallina che non viene intercettata con il bastone pieno da parte di Andrea Poli, il rischio
corso da Montecchio. Filippo ora deve stare attento alla formazione di Inestar perché presta veramente il fianco a dei contropiedi mortiferi. Eh sì, e te lo dico Nicola, Tiene mi stia piacendo moltissimo perché a parte una piccola sbavatura di cui avevamo parlato è molto attenta nei rientri difensivi e poi si distende con una grande rapidità in attacco per cercare di colpire di rimessa e andare sul 2-0. Franco Giuliani, vediamo se il Sinco si inventa qualcosa, ora combina con Andrea Della Valle, però il canovaccio tattico è sempre lo stesso, tiro da distante, però Stecchettienesi, attenzione, Andrea Poli preferisce servire Alberto Rigo, allora riparte il contropiede di Montecchio con Nicola Pozzo che trova una muraglia di davanti. Cosa ha salvato? Cosa ha salvato Marco Zanfi? Filippo, non so se Davide Meneghello ce lo fa rivedere al replay, ma questa è veramente una parata che vale il prezzo del biglietto. Sì, perché ha salvato un gol praticamente già fatto per Tiene. Grande prodezza dell'estremo difensore di Montecchio. Sì, Marco Zanfi che è, come ho detto prima, in forma smagliante. Se Montecchio se n'è tornata a casa da Scandiano con i 3 punti, deve sostanzialmente ringraziare il suo estremo difensore che a 4 dalla fine ha evitato il punto del pari a Scandiano. Pietro Luotti, anche l'autore di una stagione molto solida, soprattutto in Coppa Italia, insomma quei 4 gol nella semifinale di Modena hanno permesso a Tiene di giocarsi la finale in quel di Trissino. E allora Andrea Zanini rientra in pista all'uomo mascherato di Tiene per Ale Conzato. Ora Tiene che manovra, Montecchio che aspetta, vuole evitare di scoprirsi, e questo Filippo è stato sicuramente di conforto per la nostra lettura precedente, con Montecchio che aveva cercato di riversarsi in avanti, però ha prestato il fianco più e più volte ai contropiedi tienesi, no? Sì, ha preso paura sicuramente perché Tiene è sempre pericoloso, anche questa volta con l'incursione centrale, quindi partita tatticamente non semplice per Montecchio perché deve recuperare il gol di svantaggio ma allo stesso tempo coprirsi sulle ripartenze micidiali della squadra di coach Rettis. Sì, nel frattempo fischiato un fallo di squadra e il numero 4 a carico di Montecchio, però chi ha commesso il fallo, cioè Andrea Della Valle, sembra abbia avuto la peggio, si mette la mano in viso, abbiamo visto proprio questo contrasto, anche Davide Meneghello qui in regia ci darà un conforto in tal senso. Vediamo appunto l'azione, eccolo lì proprio, Andrea Poli ha perso il contatto con il parquet, deragliato addosso a Andrea Zanini e in pratica però ha avuto la peggio, quindi Andrea se ne uscì, eccolo lì, sta uscendo claudicante, sembra niente di buono, forse magari una contusione che con qualche minuto di riposo passerà. Vediamo chi entra per Montecchio. Sì, Michele Dalla Valle, quindi si cambia solamente il nome, il cognome resta lo stesso, non sono parenti i due. Michele Dalla Valle con il 44 entra in pista, quindi prima volta Filippo che Montecchio cambia un giocatore di movimento. Invece abbiamo visto Nicola Rettis dare un giro più corposo alla sua panchina. Finora l'unico che deve ancora entrare è gli unici due che devono ancora entrare sono Paolo Stivanello e Francesco Ballardin. A proposito di Ballardin, Filippo, il 16, ancora 32 secondi per terminare l'azione d'attacco per la formazione ospite. Ale Conzato per Andrea Zanini, tiro che non arriva neanche dalle parti di Zanti, con Nicola Pozzo per Franco Giuliani. Nahuel Calvo a fare un blocco su Filippo Ballardin, permette a Franco Giuliani di liberare il tiro che finisce abbondantemente alto, e quindi Capitan Conzato in avanti, abbastanza libertà per lui, riesce anche a servire in mezzo Pippo Ballardin che però
non ha un agevole controllo di pallina. La sfera sarà Montechiese con Nicola Pozzo, lo vediamo, il signor Hyde ferma tutto e si rivolge alla panchina bianco-verde chiedendo disciplina, perché i cartellini gialli possono fioccare. Sì, Nicola, il blocco che ha portato Calvo a centro pista è sicuramente la chiave tattica su cui sta cercando di concentrarsi Montecchio. Deve cercare situazioni di sovrannumero per avere un vantaggio, perché nell'uno contro uno e in tutte le situazioni di single coverage, di copertura singola, tiene al momento è granitica. Ale Conzato per Andrea Zanini, sempre per Andrea Conzato, combinano i due. Andrea Zanini dal nulla un tiro che viene parato in qualche modo da Marco Zanti, però il possesso è sempre tienese, si riazzera il cronometro dei 45, ora sul cronometro mancano 3,53 alla fine della prima porzione di gioco, riparte Pietro Luoti per Andrea Zanini, alza la maschera il 66, costretto in buca d'angolo da Franco Giuliani, due caratterini niente male, quelli di Andrea Zanini e Franco Giuliani, che fino all'anno scorso erano compagni di squadra. Pippo Ballardin sempre per il 66, cercato decisamente dai propri compagni di squadra, insomma sanno che quando ha la pallina lui molto spesso è come se fosse in banca, no? Sì, e poi il gioco corale Nicola detiene, perché sta ribaltando il lato in maniera molto rapida e sta cercando di muovere la difesa di Montecchio, e Montecchio che forse in questi minuti finali di primo tempo sta un po' come dire sentendo così il peso di non aver creato quelle situazioni nitide per trovare il pareggio. Sì, poco meno di 180 secondi al tramonto del primo tempo, pericolosa tiene anche in questo caso, insomma tiene che comunque sta legittimando il vantaggio facendo la partita. Montecchio si sta affidando ai contropiedi, ma abbiamo visto che la formazione di Rettis sta chiudendo alla velocità della luce ogni singolo spazio. Sì, assolutamente, difesa eccellente e tiene Nicola assolutamente in controllo fino a questo momento. Abbiamo anche, volevo dare anche un outlook sugli altri risultati, però la pallina è già in pista con possesso tienese, Ballardin e Luoti per Paolo Stivanello che entra in pista, eccolo lì il numero 3. In avanti Pietro Luoti ci mette il guantone e la stecca Marco Zanti, però fallo di squadra a carico di Montecchio e i locali quando mancano 130 secondi alla fine del primo tempo sono già a quota 5 falli, e qua insomma rispetto all'alba di questa partita dove mi ero lasciato andare con un derby sostanzialmente corretto, adesso i falli di squadra sono già 8, di cui 5 dalla parte di Montecchio che sta tentando il suo forcing con la pallina che però danza sulla riga, non è gol. Abbiamo visto benissimo dalla nostra postazione qua Montecchio ci è andata vicino tanto così dal gol del pareggio. Vicinissima al gol del pareggio, anche sfortunata in questa occasione Montecchio, quindi si è salvata Tiene, che poi però si è ributtata dall'altra parte con la solita veemenza, e allora sale di tono il derby. Sì, con Michele Dalla Valle, diagonale che però non impensierisce Nicola Comic, si è vista veramente brutta. Paolo Stivanello in avanti, sempre Pietro Luoti, ora la pallina arriva ad Andrea Zanini che è in buca d'angolo, preferisce con un gioco di sponda servire Filippo Ballardin, tenta il tiro Filippo con il dritto che però viene controllato da Nahuel Calvo. Ultimo giro di lancette per questo primo tempo, Michele Dalla Valle, Nahuel Calvo, Franco Giuliani sempre in pista, così come Nicola Pozzo. Ancora 29 secondi che possono servire a Montecchio per finire attenzione, Andrea Zanini, fallo di squadra alla sì. peggio nello scontro. Sì, con il signor Hyde che fischia il sesto fallo di squadra per Montecchio, sfortunato Andrea in questo caso che
si rialza prontamente, insomma, per evitare anche che i sanitari entrino in pista. Allora parliamo anche della partita disciplinare, con un Montecchio che è già a quota 6 falli quando mancano 41 secondi alla fine del primo tempo. In una partita tirata come questa anche la contabilità dei falli ha il suo perché, no? Sì, questo denota comunque una certa frustrazione un po' per Montecchio, che non riesce a trovare soluzioni efficaci in attacco. I rientri difensivi di Thiene sono eccellenti fino a questo momento, e ho visto comunque in un paio di occasioni adesso, Nicola, qualche sportellata tra gli ex compagni di squadra Giuliani e Zanini. Nel frattempo Filippo Ballardini prova a liberarsi di Franco Giuliani, ci riesce, pallina che però va nella disponibilità di Pietro Luotti. Ora 30 secondi di gioco per Thiene, che potrà finire questo primo tempo in possesso pallina, visto che ora ne mancano 20 al termine del primo tempo. Paolo Stivanello per Andrea Zannini, Nahuel Calvo su di lui. Montecchio prova a fare prove tecniche di pressing lì a metà pista. Pietro Luotti per Ballardin, sempre in avanti Thiene, che vuole sfruttare tutti i secondi a disposizione. Pallina che viene lanciata da Andrea Zannini, intercettata da Michele Dalla Valle, però non c'è più tempo. Finisce la prima frazione di gioco. Pippo, la nostra solita Polaroid. Più Thiene che Montecchio, Thiene in controllo soprattutto dopo aver trovato la via del vantaggio. Se vogliamo trovare il pelo nell'uovo per la squadra di Rettis, non è riuscita a concretizzare o a legittimare la sua superiorità con la seconda marcatura. Dall'altra parte Montecchio ci sta provando. Secondo tempo comunque che sarà io penso vibrante, perché la partita è apertissima. Diamo anche un outlook sulle altre partite di giornata, con lo Scandiano che è a quota 3 a Trissino al Paladante contro appunto il Trissino, quindi 3-0 per lo Scandiano. Poi il Valdagno che sta vincendo per 3-1 sul Seregno di Coach Giaroni. Bassano che dopo essere passato in svantaggio a Mirandola sta conducendo ora per 2-1. Breganze sempre Corsaro a Modena per 3-1. E come vi abbiamo raccontato in questi primi 25 minuti di partita, Thiene che sta per il momento facendo suo il derby, e quindi a me non resta altro che darvi appuntamento fra 8 minuti e 38 secondi, come ci indica il tabellone qui alla Palavaccari, per una seconda frazione di gioco davvero interessante. Abbiamo imparato che piccoli gesti fanno la differenza. Anche con il cancello di casa è possibile farlo. Scopri le automazioni Beninca a risparmio energetico. Beninca, la casa buona.
Trova il tuo installatore sulla casabuona.it. We all sustain the planet by using certified raw materials sourced from sustainably managed forests, fueling our plants with renewable energy that we also make available to our team members. This is how we all sustain the future. Palladio Group. CESFAV, Centro Servizi Funebri Alto Vicentino, Agenzia di Marano Vicentino, via Vittorio Veneto 25, info su cesfav.it.
Allora Filippo, ritorniamo qui in pista, altri 25 minuti di derby, come mi hai detto prima, più Tiene che Montecchio, e allora io adesso ti chiedo, secondo te vedremo più Montecchio che Tiene in questo secondo tempo o sarà più Tiene a dover trovare, cioè sarà Tiene padrone del proprio destino o sarà Montecchio a dover spingere di più? A me Nicola ha impressionato nel primo tempo la capacità di controllare i ritmi del match da parte di Tiene, quindi Tiene cercherà sicuramente di continuare con questo trend, però credo che abbia bisogno anche di trovare il secondo gol che darebbe maggior tranquillità, e dall'altra parte sicuramente Montecchio è chiamata a salire di tono, a trovare delle soluzioni anche estemporanee che cambino l'inerzia del match. Sì, nel frattempo però abbiamo visto che come la partita era finita nel primo tempo e così è riniziata con una difesa tienese veramente altissima, non vuole Rettis far tirare quel signore lì con la maglietta numero 5, eccolo lì Franco Giuliani davanti, si fa fuori Pippo Ballardin, però bravo Andrea Poli a riprendergli la pallina, allora in avanti il numero 13, Andrea Poli dal nulla con un siluro che trafigge per la seconda volta in questa partita Marco Zaffi. Ma che gol abbiamo visto, Ma Pippo? Nicola, i tifosi del Milan cantavano Pioli on fire, qui invece Poli on fire, azione strepitosa sulla corsia di sinistra e pallina che si è infilata nel 7, eccolo il gol che cercava Tiene per esasperare ancora di più il controllo sul match, che ora sarà un ticket sicuramente importante per la formazione di Nicola Rettis. Gol numero 20 in 16 match di questo campionato da parte di Andrea Poli, stecca calda la sua, è andata a segno anche 4 giorni fa contro il Breganze. Allora, Pietro Luotti, Michele Della Valle prova a fargli paura, va in avanti comunque il numero 6, combina per il 66, Andrea Zanini che a sportellate ha il suo bel da fare con gli argentini in pista, Franco Giuliani allora riparte da zero, Montecchio con Nicola Pozzo che lascia partire un tiro, c'era a mio avviso Nicola come sulla traiettoria, la pallina è finita alta, resetta l'azione Montecchio, però sono solamente 28 i secondi per concludere l'azione d'attacco, in qualche modo la sfera arriva a Michele Della Valle che cancella questa azione, vediamo se Franco Giuliani prova a scriverla, le parole gli rimangono sulla penna perché con il tiro non riesce ad andare dalle parti di Comin. Andrea Poli per Filippo Ballardin combinano finora i due match winner. Andrea Zanini sapientemente per Andrea Poli alza il periscopio, cerca il taglio di qualcuno, preferisce servire una stecca amica che è quella di Pippo Ballardin, allora il 66 Andrea Zanini per Andrea Poli, l'ex Montecchio in buca d'angolo controllato da Nicola Pozzo, indietro per Andrea Zanini, alza il periscopio il giocatore ex Montecchio, Michele Della Valle deve partire dal retroporta per Nicola Pozzo, attenzione 1 contro 1 di Nahuel Calvo, vediamo se punta Nahuel, Pietro Luoti sfrutta anche il blocco di Franco Giuliani, però riparte Andrea Poli accompagnato all'uscita da Michele Della Valle e da Franco Giuliani che con un fallo però, e questo Filippo è il quarto fallo di squadra fischiato a Franco Giuliani quando Montecchio è già a quota 7, quindi ha 3 falli Montecchio dal bonus, partita che sembra in controllo anche se manca un'era geologica alla fine del match. Manca un'eternità e a proposito di falli Nicola, quest'ultimo da parte di Giuliani è stato un fallo di
assoluta e completa frustrazione ed è comprensibile anche un po' il calo dal punto di vista del morale per Montecchio, che però Nicola deve fare qualcosa di più e forse qualcosa di diverso per provare a cambiare quello che sembra un destino già segnato per questo match, solo che non capiamo come possa farlo. Vediamo se affidandosi ai colpi dei propri solisti riesce a trovare una via per riaprire il match. Allora ci prova Nahuel Calvo, scalda i guantoni di Nicola Comin, attentissimo il 18 tienese, pallina alta però finisce sempre nel possesso bianco-verde, con però ora la rimessa montechiese. Vediamo anche il cancelletto per Montecchio, pronto un corazziere che è Andrea Della Valle, che sembra essersi ripreso dopo quel pauroso incidente del primo tempo e come insomma mi hai imbeccato, Montecchio deve fare qualcosa di diverso. Abbiamo visto che la traversa è stata colpita da Giuliani con un tiro da fermo e questa volta concede il bis, però prende il secondo legno della partita, sempre su palla inattiva, e questo Filippo è un tema perché i due più grandi pericoli per Tiene sono partiti proprio da pallina inattiva, con due tiri da parte di Franco Giuliani, che però in azione, in movimento, non è riuscito a far male a Comin. Sì, perché hanno messo benissimo la museruola, quindi di Tiene a Giuliani. In casa Montecchio, Nicola, quando non piove grandina, perché è anche oggettivamente sfortunata la formazione di Kinestar, colpito una traversa, colpito un palo, queste cose fiaccano sicuramente le energie per gli uomini in casa. Sì, nel frattempo antigioco da parte di Montecchio, che per la seconda volta in questa partita casca nell'infrazione dei 5. Riparte Filippo Ballardin dalle retrovie, Nicola Pozzo su di lui, blocco di Pozzo con Luoti che cerca di dare via libera al suo compagno di squadra, però la pallina ritorna a Montechiese con Andrea Della Valle ancora dolorante per questo contrasto piuttosto duro. Nahuel Calvo è costretto a ripartire dalla sua metà pista, non c'è spazio lì davanti, tantissima densità nell'area tienese, anche se per la verità difesa molto alta in questo caso per la formazione di Nicola Retis, che ora si sta, attenzione al rigore, anzi un blu. Allora il fallo è iniziato da fuori area, quindi sarà rigore, ma c'è un cartellino blu ai danni di Filippo Ballardin, che finisce nella panchina dei cattivi. Il signor Hyde l'ha spedito fuori pista per 2 minuti, dovrà rientrare a 17:28 lui individualmente. Vediamo se la partita di Tiene continuerà in 3 o se potrà rientrare in 4. Il motivo è molto semplice, lo scopriremo solamente se questa punizione di prima in realtà che è stata fischiata dal signor Hyde verrà o meno trasformata. Quindi Nicola Comin contro Nahuel Calvo, che per quanto riguarda le punizioni di prima ha un 7 su 13, 53% di performance. Nahuel Calvo si fa ipnotizzare da Nicola Comin, quindi E facciamo 7 su 14 allora. bravo il portierone tienese, originario di Valdagno, a ipnotizzare Nahuel Calvo, che appunto rimane con 7 punizioni di prima su 14, quindi percentuale che si abbassa esattamente al 50%. Comunque è una signora percentuale, insomma sappiamo quanto difficile è nell'hockey moderno riuscire a perforare i portieri che si muovono benissimo, Filippo. Sì, la percentuale è alta, poteva essere, Nicola, una sliding door, il match poteva cambiare con l'inferiorità numerica di Tiene e una punizione che, se sfruttata, avrebbe riaperto il match e cambiato Attenzione! probabilmente... Allora,
ti interrompo Filippo perché, se no interrompi perché c'è un fallo Zanini pesante. protagonista assoluto in questi ultimi secondi, perché si è fatto fare il fallo di squadra numero 8, quindi Montecchio ad un fallo dalla luce rossa, ma soprattutto ha causato anche un cartellino blu ai danni di Nahuel Calvo, quindi Montecchio spuntata per 2 minuti del suo uomo dal punto di vista realizzativo più in forma, e come immagino sarà Alberto Rigo a finire sul punto dei tiri più distanti. Eccolo lì, giuro che non ho visto i movimenti in panchina perché Sì, posso confermare, nella nostra balconata non abbiamo la possibilità, se non sporgendoci, di vedere cosa succede nelle panchine, però Alberto Rigo ora è lui l'incaricato a battere questo tiro diretto libero, lui specialista che però in campionato vanta un poco invidiabile 0 su 3 dai tiri più distanti. Vediamo se la sua percentuale andrà di colpo al 25%. Allora Alberto Rigo, giocatore mancino, Alberto Rigo ha aspettato, si è spostato quanto più possibile, ha trovato un angolo impossibile, sconsolato Marco Zanfi a terra. Primo gol di Alberto Rigo dalle punizioni di prima, ma soprattutto terzo gol per Tiene in questo derby che pian pianino sta prendendo la via del palacecato, anche se mancano 19 minuti sul tabellone alla fine del match, Filippo. E allora Nicola, punizione sbagliata da una parte. Attenzione, Riccardo Tognazzo, sì, non abbiamo neanche fatto ora a parlare e a commentare il gol del 3 di Tiene, quando invece Riccardo Tognazzo mette a segno il suo primo gol in questo campionato, quindi Montecchio mette il punto dell'1, riduce da 3 a 2 il gap nei confronti di Tiene, che ora si trova a giocare con Conzato, Poli, Rigo e Luotti come giocatori di movimento. Dall'altra parte Tognazzo appena entrato con Michele Della Valle, Franco Giuliani e Nicola Pozzo. Derby che continua ad essere appassionante. Rischiava la punizione di prima di Rigo di creare una salita tipo Cimacoppi, tipo Mortirolo per Montecchio, ma è stato bravissimo il ragazzo numero 23, prodotto del vivaio montechiese, a riportare la partita sui binari dell'accessibilità per Montecchio. Però è stata un'azione e forse Filippo Montecchio adesso deve cavalcare quest'onda di freschezza, no? Sembrava in cassaforte il risultato per Tiene, poi l'uomo che non ti aspetti, Tognazzo, a ridurre le distanze e a rimettere anche psicologicamente in partita Montecchio. Le pendenze di questa montagna da scalare, altra azione pericolosa per Montecchio. Rigore per appunto per Montecchio. Allora parli di sliding door e a questo punto vediamo quel signore lì con la fascia da capitano, numero 5, con il portiere che ha perso la stecca, quindi per regolamento quando il portiere perde la stecca e para è rigore. Allora è il 5 del San Juan, Franco Giuliani, che dai rigori a 3 su 4 e ora siamo a 4 su 5. Riduce ancora il gap Montecchio. Signore e signori, che derby! Tutto riaperto, partita bellissima, ci aspettavamo un secondo tempo vibrante, così è stato. Dicevamo, le pendenze della montagna da scalare per Montecchio si stanno via via riducendo, siamo passati da un Mortirolo poi a un Galibier, ora abbiamo un Gran Premio della montagna sicuramente un po' più accessibile per la squadra di Ginestar, che in un attimo dallo 0-3 è passata al 2-3 e allora vediamo ora Tiene chiamata, diciamo, alla prova di maturità in questo match, come saprà reagire al ritrovato entusiasmo degli uomini in biancoverde. E ti dirò che le fredde statistiche dicono che molto spesso Tiene non è riuscita a proteggere
tanti gol di vantaggio. A Trissino stava vincendo 3-0, la partita è finita sul 3-3. A Modena nella semifinale di Coppa Italia 3-0, partita che poi è stata trascinata dalla formazione giallo-blu emiliana ai supplementari, all'overtime, e ora Montecchio ci crede perché a 16:26 dalla fine, quindi sempre il discorso dell'era geologica che manca, è in svantaggio sì, ma solo di un gol. Nel frattempo blocchi dappertutto, la pallina passa dietro la porta di Nicola Comin, a terra Pietro Luoti, è costretto il signor Hyde ad interrompere il gioco. Vediamo anche se con il replay Davide Meneghello ci farà vedere qualcosina in più. La pallina era distante, insomma Davide ci ha abituato a magie dal punto di vista della produzione video. Eccolo lì con Pietro Luoti, c'è stato un blocco, forse ce la facciamo Davide, vediamo ora, eccolo lì, blocco sì tra Pozzo e Conzato, alla peggio Pietro Luoti che è costretto ad uscire, quindi rientra Andrea Zanini. Infatti Nicola, guarda, rientra Andrea Zanini e provo io a lanciarti uno spunto di riflessione. Nelle ultime azioni in cui era stato in campo, in pista, Zanini gli era stato riservato un certo tipo di trattamento, perché l'abbiamo visto, non sono andati molto per il sottile quelli di Montecchio nei suoi confronti, è stato costretto ad uscire. Montecchio ha fatto 1-2 e ha riaperto completamente la partita. Retis rimette in campo Zanini e ora vediamo se quelle caratteristiche che conosciamo di metronomo di Andrea Zanini riusciranno a ridare tranquillità e sicurezza, e quel filo del discorso tiene che sembra ora più sfumato e più debole per quanto riguarda gli uomini gialloblu. Michele Dalla Valle prova a spaventare Nicola Comin, sempre il 44, riparte da Franco Giuliani che con il suo rigore ha contribuito ad un passivo meno pesante per Montecchio. Sempre Dalla Valle, linee di passaggio chiuse, si rifugia in Nicola Pozzo, in orizzontale Nicola Pozzo per Riccardo Tognazzo, con coraggio il 23, sempre Riccardo, il figlio del presidente Dennis, Nicola Pozzo, bravo Nicola Comin, quindi da Nicola a Nicola, pallina che deve essere rimessa lì, sempre 8 falli di squadra per Montecchio, sempre 3 i falli di squadra per Tiene, quindi partita disciplinare che vede la formazione di Inestar più cattiva. Alberto Rigo con il dritto, pallina che sfuma sopra la traversa di Marco Zanfi, però con una deviazione, quindi cerca la pallina Alberto Rigo. Quanto conta, Nicola, l'aspetto mentale nello sport, no? Sembrava Montecchio alle corde oggettivamente sotto di 3 gol e ora invece è aggressiva, è su tutte le palline, è una squadra che si vede, vuole in tutti i modi trovare il pareggio, dall'altra parte un po' più titubante e insicura Tiene. Sì, nel frattempo rientra in pista Filippo Ballardin, Tognazzo che sta trovando minuti importanti, bravo il 23 molto bravo a suonare la carica. Franco Giuliani, bomba dalla sua metà pista, però riparte Tiene, Alberto Rigo con il rovescio, bravissimo Marco Zanfi a decriptare come pericoloso questo messaggio lanciato dall'ex Trissino 05. Allora riparte Andrea Zanini, bene per Andrea Poli che deraglia, gioco da terra del numero 13 di 9, Franco Giuliani come un tanque in avanti, il tanque. Sì, si riporta in avanti Montecchio. Michele Dalla Valle prova a sporcare la pallina a Tognazzo, Alberto Rigo, il trissinese ora in mezzo alla pista. Nahuel Calvo è rientrato anche lui, quindi linea verde per Montecchio, insomma lo zio Franco più altri 3 under 23, Calvo
Toniazzo e appunto Michele Dalla Valle. Andrea Zanini per Pippo Ballardin, ora Andrea Poli sapientemente per Andrea Rigo, che trova sempre l'uomo mascherato di Tiene da quella parte lì. Filippo Ballardin ha un osso particolarmente duro davanti, Franco Giuliani. Alberto Rigo perde la pallina e allora da casa sua prova Andrea Toniazzo a ripartire per Franco Giuliani, blocco di Calvo a favorire l'azione del 5. Andrea Dalla Valle è rientrato in pista con un fallo di squadra, si aiuta Andrea Poli e allora 4 le infrazioni tienesi, sempre 8 quelle montechiesi. Partita che ora sembra più equilibrata dopo questa fiammata di Montecchio, no Filippo? Sì, dopo la sbandata che ha subito Tiene è ritornata un po' a fare il suo hockey. La partita è assolutamente bella e su ritmi molto molto elevati. E ora sono saltati gli schemi con Nahuel Calvo che simila il panico lì davanti nel traffico, deve ripartire per Franco Giuliani con il dritto. Franco Giuliani però Andrea Zanini su di lui, sì, con Alberto Rigo. Carlo. Che partita di Ballardin, Nicola. Sì, Filippo cresciuto esponenzialmente quest'anno, però passaggio in diagonale di Andrea Poli che viene intercettato da Nahuel Calvo, movenze classiche del San Juanino ex Estudiantil, pallina che però va nel possesso tienese. Chiede attenzione il signor Hyde e doppia ammonizione o warning che dir si voglia per Ballardin e Franco Giuliani. Continua questa singolar tenzone tra i due, evidentemente insomma se ne stanno raccontando. Franco gli sta facendo lo spiegone a Filippo Ballardin per... Sì, Nicola, non credo stiano discutendo sul manifesto di Ventotene, però sicuramente gli animi sono accesi tra i due, storie un po' tese, ma voglio dire, è un derby, ci sta assolutamente tutto nella norma. Andrea Dalla Valle cerca, fa segno con la testa, cerca il taglio di Nahuel Calvo, però Filippo Ballardin tocca con la spalla Franco Giuliani in maniera del tutto involontaria, lascia partire il suo dritto, però para bene Nicola Comin. Andrea Dalla Valle sempre all'indietro per il 5, Franco Giuliani mette nel mirino Nicola Comin, tiro forte, potente, però troppo centrale. Allora in due su un Andrea Zanini che ha il suo bel da fare per scrollarsi di dosso l'armatura asfissiante di Montecchio, è costretto a ributtarla in avanti. Allora si riparte con il possesso montecchiese che ora sembra aver cambiato spartito, prima attendista e ora cerca di fare la partita Filippo. Sì, e poi tra l'altro Nicola adesso sta concedendo anche in questa occasione quei tiri dalla distanza, soprattutto a Franco Giuliani, che Nicola Rettis non vuole concedere, e quindi quel assoluto controllo che aveva Tiene del match non c'è più, e Montecchio ci crede assolutamente, vuole con tutte le sue forze il pari. Allora Nahuel Calvo, Ballardin su di lui, circonnaviga i pali del suo compagno di squadra Nicola Comin, in avanti Alberto Rigo, d'esperienza il 9, pallina che non filtra, Stivanello nel frattempo è entrato in pista. Attenzione, tocca con il piede il signor Hyde, da regolamento deve essere interrotto il gioco, il possesso sarà tienese, da quel punto lì dice il fischietto di Breganze. Paolo Stivanello per Filippo Ballardin, nessun movimento davanti, pallina sanguinosa persa da Tiene con Riccardo Toniazzo che si avventa per primo sulla sfera, ragiona il 23, preferisce andare sempre sulle sue certezze. Andrea Dalla Valle, tiro che però si frange su una stecca tienese, succede di tutto lì in quell'angolo, sempre con Andrea Zanini raddoppiato. Nahuel Calvo, tiro largo, riparte Zanini da solo, Franco Giuliani su di lui, in mezzo per Filippo Ballardin, fallo di squadra però fischiato dal signor Hyde per questa carica di Pippo ai danni di Marco Zanfi. Positivissima la stagione di Marco finora qui a Montecchio, grandissima esperienza per lui, ma
ex A1 a Breganze, figlio di Ivano, che salutiamo se è collegato sul canale YouTube di FISR o Skate Italia, visto che questa è un po' la nuova denominazione della federazione. Alberto Rigo a memoria per Pippo Ballardin, alza il periscopio in 16, si rifugia sempre verso l'ex Trison 05, però con pallina che non riesce a superare la metapista di Tiene nei 5 secondi, pertanto antigioco tienese, si deve ripartire con il possesso di Montecchio e Filippo se ne sono andati i primi 15 minuti di gara, siamo già nell'ultimo quarto di partita abbondante. Noi non se ne siamo accorti perché il match è davvero avvincente, ha pasticciato un po' Tiene, che sta un po' perdendo il bandolo della matassa. Bisogna vedere adesso in queste situazioni così di gioco rotto chi potrà trarre vantaggio tra le due formazioni. Franco Giuliani prova a mettere in mezzo una pallina, bravo Andrea Dalla Valle a crederci, deve ripartire da dietro da Nahuel Calvo, blocco di Riccardo Tomiazzo su Paolo Stivanello, in avanti il 22, bene in mezzo per qualcuno, però riparte il contropiede tienese, 2 contro 1 però di Montecchio, pallina che rimane lì nel possesso giallo-blu, in avanti con Alberto Rigo che la pallina gli resta lì sulla stecca, riparte da Salini, deviazione di probabilmente Filippo Ballardin, infatti cerca conforto il signor Hyde con gol di Andrea Zanini, e questo è gol dell'ex e permette a Tiene di riportarsi a 2 lunghezze di vantaggio. Filippo, mancano 9:21. Secondo te questo è un gol che pesa come un macigno oppure può dare una carica ancora maggiore per Montecchio? Io credo che la partita sia ancora aperta, ricordiamoci l'andata è finita 5-5 e in modo è finita l'andata, c'è la partita di andata per cui Montecchio ci crede ancora, certo che nel momento di massima spinta di Montecchio e forse di massima difficoltà per Tiene, la squadra di Retis ha trovato il jolly del 4-2. Nicola Pozzo per Franco Giuliani, allora lancia da distanza siderale, pallina che vola alta, sarà rimessa a tienese, quindi per Tiene 4 marcatori diversi, Rigo, Poli, Ballardin e appunto Andrea Zanini. Il secondo gol da ex per Andrea a Montecchio, era andato a segno anche nel 5-5 che hai ricordato all'andata. Pippo Ballardin deraglia Nahuel Calvo, in avanti Capitan Conzato, rientrato in pista anche lui, pallina che vola alta però viene intercettata da Paolo Stivanello, però c'è stata una saetta bianco-verde, Franco Giuliani che ha ripreso la pallina e con un gol, il secondo gol del 5 che scarica sul parquet tutta la sua rabbia. C'è tantissima vita per Montecchio che a 8:35 si riporta a un punto da Tiene. Lo dicevamo Nicola, partita tutt'altro che chiusa, e si vedeva dalle facce di quelli di Montecchio. Giuliani, grandissima iniziativa personale, si è messo in proprio, ha trovato il gol del 3-4 e allora Sì, derby che non ha ancora trovato definitivamente un padrone, 8 minuti che ci gusteremo. Per Franco Giuliani questa doppietta permette di salire a quota 8 gol in campionato, aveva chiuso la sua Coppa Italia con 7 centri, però attenzione perché nel frattempo si è accesa la luce rossa sul totem dalle parti di Montecchio, quindi non un fallo di squadra, quindi ha un fallo dal bonus. E tu mi insegni, Filippo, che in partite tirate come queste anche i bonus hanno un peso specifico tutto loro. Eh sì, sono dettagli che poi alla fine non sono dettagli, ma momenti che possono cambiare completamente la partita. Dicevi del fatturato offensivo di Tiene, un po' una cooperativa del gol, dall'altra parte
Giuliani sembra caricarsi sulle spalle la propria squadra. Eccolo qui, è il Sinco che lancia di nuovo un tiro, viene controllato in qualche modo dalla difesa tienese nel traffico. Ora Zanini sventaglia velocemente per Alessandro Conzato, sempre per l'ex capitano di casa. Eccolo qui Andrea che ha messo a referto il suo nome in questa gara. Paolo Stivanello all'indietro per Alessandro Conzato, Alessandro in avanti, cade a terra Pippo Ballardini, però la stecca di Andrea Dalla Valle decripta il messaggio. Andrea Dalla Valle alza e schiaccia, illusione ottica del gol, con Montecchio che è andato vicino alla parità. Allora riparte in avanti Paolo Stivanello, la stecca sempre di Dalla Valle, che evidentemente ha il dono dell'ubiquità, perché l'avevamo visto 2 secondi prima in proiezione offensiva e ora a salvare la sua squadra da una facile conclusione. Bravissimo Nicola Pozzo, però altrettanto bravo Nicola Comin ad allungare la stecca, tiene in avanti con Conzato, però prende la pallina ora Nahuel Calvo da solo contro tutti. Stivanello cerca di accompagnarlo all'uscita, sempre Nahuel in mezzo, però con un'infrazione, e quindi time out chiesto da Montecchio, da Martin Hinestar. Ti mando in avanscoperta verso Rettis, Filippo. Allora Filippo, 382 secondi alla fine di questo derby, cosa ha detto Nicola Rettis? Nicola Rettis ha detto dobbiamo far girare la pallina non ai 2 all'ora, ha usato proprio queste parole, come stiamo facendo adesso. Dobbiamo essere più reattivi, lavorare molto meglio e in maniera più veloce sul ribaltamento di lato, e poi ha detto più reattivi anche a leggere le situazioni del match, perché siamo troppo lenti e troppo poco reattivi. Nahuel Calvo nel frattempo per Nicola Pozzo, libertà del numero 9 che da solo davanti a Comin sbaglia una conclusione. C'era tutto il Paravacani lato Montecchio che stava accompagnando questa azione del talento di casa. Alberto Rigo, triangolo con Andrea Zanini, tocca con la stecca a Marco Zanfi, riparte Montecchio con Nahuel Calvo. 5:35 alla fine del derby, sempre Franco Giuliani per Nahuel Calvo, in avanti Sanguanino per Andrea Dalla Valle. Ora si muovono molto quelli di Montecchio, abbiamo visto prima anche l'azione di Nicola Pozzo che è riuscito con un gioco di blocchi ad arrivare dalle parti di Comin, bravo il porterone a interrompere il tiro del 9 montecchiese. Fallo di squadra a carico di Tiene, siamo a quota 6 e nel frattempo warning per Michele Crovadore in panchina. Nel frattempo Filippo sono riuscito a capirlo grazie al time out, warning anche per Alessandro Conzato di Tiene, quindi partita che sta salendo di giri e motori belli caldi, no? Sì. 5 minuti da giocare, gli animi si stanno scaldando, tutta la garra e la voglia di Montecchio, ma Tiene non ci sta, vuole portare a casa la posta in palio in maniera piena, ancora storie tese in campo. Sì, mi sembra che sia stato sventolato un doppio blu a Calvo e a Conzato. Doppio blu, pertanto si resta in 4 di movimento contro 4, però con i protagonisti un po' diversi, perché nel frattempo per Tiene è rientrato Poli, per Montecchio è rientrato Tionazio, e allora Filippo Ballardin
riceve il fallo di squadra e pertanto ora ci sarà la punizione di prima per Tiene con indovina chi a batterla. Alberto Rigo. Lo specialista Rigo che tanto bene ha fatto nell'occasione precedente, e vediamo se l'esito della punizione sarà lo stesso. Sì, con un gol su 4 tentativi in stagione, quindi 25%. Alberto Rigo di nuovo contro Marco Zanfi, questo appunto è stato il 10° fallo di squadra. Altro momento cruciale del match. Eh sì, mancano 307 secondi alla fine del derby. Allora parte, muove pallina Alberto Rigo, guarda negli occhi Marco Zanfi che disinnesca il 9 extrissimo, quindi nulla di fatto, occasione colossale buttata alle ortiche da Tiene per indirizzare in maniera penso decisiva. E allora attenzione, con un cartellino blu che ora finisce davanti al naso di Andrea Poli, quindi punizione di prima sbagliata da parte di Tiene, ma ora inferiorità numerica per Tiene, ma soprattutto tiro diretto libero per Montecchio con Franco Giuliani che probabilmente con la telepatia ha comunicato ai suoi compagni di squadra: ci penso io. Il che pensi mi, solo che lui è argentino, però a Milano direbbero così. Da una parte Zanfi grandioso a oscurare la vallata. Rigo, attenzione, Franco Giuliani preferisce tirare di prima intenzione, nulla di fatto. Allora per 2 minuti power play, come dicono quelli bravi, per Montecchio che è disposto in 4 di movimento. Fortino che ora Tiene erigerà dalle parti di Nicola Comin con Pippo Ballardin che non riesce ad andare dall'altra parte. Fallo di squadra, è l'11° ai danni di Montecchio, e quindi anche dopo aver subito il bonus disciplinare con i 10 falli di squadra, tutte e due le formazioni ritornano a 4 falli dal prossimo bonus, quindi Tiene fermo a quota 6, Montecchio a 11, Andrea Zanini che gode di una certa libertà, però perde la pallina contro Franco Giuliani, bene in mezzo per Andrea Della Valle, però monumentale Nicola Comin. Tanta esperienza. Alberto Rigo sguscia in avanti, si libera di entrare Dalla Valle, però preferisce far passare i secondi, 2 stecche montechiesi su di lui. Riparte Riccardo Tognazzo, bene per Andrea Dalla Valle, ancora monumentale Nicola Comin. Avanti Alberto Rigo, da Tergo, Franco Giuliani, bravo Alberto Rigo ad alzarsela, si infiamma il pubblico del Palavaccari. Fallo di squadra. Partita stiamo vedendo? Una cosa incredibile, fantastica, cioè, Pippo, azioni da una parte e dall'altra. Dimmi 2 paroline in più. Invitami in più spesso, per favore, Nicola, perché se poi lo spettacolo è questo, ho sbagliato io, causa impegni a non venire. Allora pallina che resta lì con Tognazzo, 3:30 sul cronometro alla fine del match. Franco Giuliani in avanti, Mima il tiro, ha cercato il servizio in quota per Nicola Pozzo, non ci è arrivato il 9 per Andrea Dalla Valle. Ora sempre Riccardo Tognazzo, sempre in 4 quelli di Montecchio, sempre in 3 quelli di Tiene che stanno già pensando a mettere in pista Paolo Stivanello, pronto al cancelletto con la Dalla Valle. Bomba di Andrea Dalla Valle, ma che derby, 4-4 a 2:59 dalla fine. Time out chiamato da Nicola Rettis che sta fulminando con lo sguardo ogni suo giocatore. Da stropicciarsi gli occhi, veramente. Che partita, che reazione di Montecchio. 4 pari e ancora tutto da vivere questo derby.
Sì, nel frattempo, finché Filippo è in missione a Atene, vi do anche qualche aggiornamento sulle partite. Per la verità l'unica che si sta giocando è questa qui del Palavaccari, perché la partita di Trissone è finita con lo Scandiano che ha vinto per 4-1, Valdagno si è imposto per 3-1 sul Seregno, poi Bassano Roller ha vinto per 6-3 al Pala Simoncelli contro il Pico Mirandola, e Breganze ha consolidato la sua leadership vincendo a Modena. Attenzione, contropiede di Nicola Pozzo fermato da Paolo Stivanello regolarmente, dice il signor Hyde. Blocco, e allora Pippo Ballardin, mancano 152 secondi alla fine della partita, il Palavaccari spinge, Dawel Calvo tira, Nicola Comin para, e attenzione, altro warning per Martin Hinestar, minacciato di blu diretto da parte del signor Hyde. Evidentemente qualche pallone di troppo è volata. Intanto nel time out Rettis ha invocato più grinta, più intensità, ha cercato di rincuorare i propri giocatori, che ovviamente erano un po' scossi per il pareggio subito. Che partita, Nicola, davvero fantastica, perché allora, non si stanno risparmiando. Sì, Andrea Dalla Valle, ora giocatori in campo. Pippo Ballardin perde la pallina contro Franco Giuliani, Nawel Calvo in mezzo per qualcuno dei suoi, Alberto Rigo in avanti per Pippo Ballardin, si chiude Montecchio, Filippo Ballardin trascinato a terra, va tutto bene per il signor Hyde. Allora Nicola Comin, e fallo di squadra fischiato a Montecchio con Andrea Dalla Valle che si sincera delle condizioni del suo amico Nicola Comin. Visto il signor Hyde che per un momento aveva messo la mano in tasca, ci vuole ben altro per demolire il portierone tienese. Quindi va tutto bene, applausi timidi per la verità che sono partiti all'indirizzo di Nicola Comin. Sulla pallina Andrea Zanini, ora per Filippo Ballardin, difende alta Montecchio, Andrea Dalla Valle, blocco in mezzo, Paolo Stivanello, prende la pallina sempre Franco Giuliani che preferisce partire da quelle parti lì, vediamo se tenta il tiro dalla sua mattonella, e no, perché passa per Nicola Pozzo. 1:43 alla fine del match di questo pazzesco derby. Come 1:43, Nicola? Non è possibile, vogliamo altri 10 minuti quantomeno. Sì, vorrei anch'io che non finisse mai questa partita, però fallo di squadra numero 14 ai danni di Montecchio. Attenzione, di nuovo la luce rossa che si accende dalle parti di Hinestar, quindi Montecchio attenzione, perché a 1:26 dalla fine ha sempre la spada di Damocle della punizione di prima. Bonus in mezzo, Alberto Rigo per Pippo Ballardin che manca l'appuntamento del gol, ingaggio, quindi pallina a 2 tradotto tra Franco Giuliani e Filippo Ballardin. Eccolo lì, alza due dita al cielo il signor Luis Hyde, ci sarà il suo fischio. Franco Giuliani contro Filippo Ballardin, la pallina resta lì, pressing di Alberto Rigo, bene Paolo Stivanello regolarmente contro Andrea Dalla Valle, in mezzo Alberto Rigo non riesce a liberarsi nel traffico, ultimo giro di lancette che è già iniziato qui alla Palavaccari con Paolo Stivanello che libera per Alberto Rigo. Esperienza del 9 di Trissino per Andrea Zanini, pallina resta lì, ora Andrea Dalla Valle, azione che può anche far terminare la partita con Nawel Calvo che in qualche modo tira, pallina larga, ora il possesso è tienese, attenzione 38 sul cronometro alla fine del match, pressing in alto da parte di Montecchio, tiene, cade nell'infrazione dei 10, non è riuscita a liberarsi la metapista in fase di rimessa, e ora Martin Hinestar accende totalmente il totem dalle sue parti, luce rossa per il 14° fallo ma anche luce verde per il time out. Filippo, che partita stiamo guardando? Io sono veramente ormai senza parole, perché sul 2-4 Montecchio ha tirato fuori davvero tutto.
ha raschiato il fondo delle proprie energie trovando gioco, trovando grinta, determinazione e trovando soprattutto i 2 gol che hanno raddrizzato la partita. Mancano 31 secondi, ma può davvero succedere ancora di tutto. Le partite nell'hockey non finiscono mai, l'unica occasione in cui finiscono è quando proprio c'è il fischio dell'arbitro e il suono della sirena, perché a 31 secondi dalla fine di questo derby siamo sul 4-4, siamo con Montecchio che è ad un fallo di squadra dal bonus e siamo con la pallina che è nella metapista di Tiene con Nicola Pozzo, Franco Giuliani sulla sfera, dall'altra parte Andrea Zanini e Pippo Ballardin a provare a decifrare l'azione d'attacco. Vediamo se le formazioni si accontentano, conoscendole penso proprio di no. Con Andrea Dalla Valle al suo bel da fare contro Paolo Stivanello, che vince questa guerra di nervi con un pressing particolarmente fruttifero. Sempre il ragazzo numero 3 per Filippo Ballardin, quindi ultimo possesso probabilmente di Tiene Alberto Rigo per Pippo Ballardin. Chiede Andrea Zanini di far passare la pallina, probabilmente tenterà l'ultimo tiro, pallina che finisce in alto. Mancano 5 secondi alla fine della partita, di una signora partita. Non serve a nulla l'ultimo tiro di Franco Giuliani, ma Tiene e Montecchio ci hanno regalato un derby pazzesco, Filippo. Derby spettacolare, derby bellissimo, derby dalle grandi emozioni e risultato che Nicola è sicuramente giusto. Fino al 3-0 Tiene in cattedra, poi il gol dell'1-3 rapido di Toniazzo ha completamente riaperto il match, ha rimesso in carreggiata Montecchio, che poi non si è mai data per vinta e ha trovato il gol del pareggio sul finale. E allora bravi tutti, perché hanno disputato tutti i giocatori in pista una prestazione maiuscola e noi qui ci siamo divertiti un sacco. Eh sì, ci siamo veramente divertiti. Come è andata il match è terminato con un pareggio che fa portare Montecchio a quota 25 punti, Tiene a quota, anzi le gare sono già, guarda, la classifica è già aggiornata in tempo reale, quindi possiamo darvi anche la griglia definitiva, con Breganze che consolida il primato a 46 punti, sta facendo un campionato a parte la formazione di Gabritiella, poi a 39 il Correggio, a 28 lo Scandiano e poi tanto traffico lì con i 24 punti di Montecchio, i 23 di Trissino, i 22 del Diadema Roller di Bassano, poi a quota 20 Tiene, 19 Valdagno che riesce a togliersi dalla penultima posizione, che è occupata ora da 2 squadre che sono l'Hockey Seregno e l'Amatori Modena, e poi fanalino di coda Picco Mirandola. In realtà alla fine di questa regular season Montecchio avrà ancora 150 minuti di gioco, 200 ne avrà Tiene, perché appunto ha già osservato il suo turno di riposo. Quindi Pippo, una foto definitiva di questa partita in 10 secondi. Derby pirotecnico, Tiene in controllo fino al 3-0, poi Montecchio sugli scudi e quindi il risultato giusto. Forse un punto che soddisfa più Montecchio che Tiene, che deve recuperare da dietro, ma tutto è ancora in equilibrio e aperto per la questione playoff. Bene, io direi a questo punto che possiamo interrompere la diretta qui dal Pale Vaccari, non prima però di aver ringraziato Davide Meneghello in regia, Carlo Dalla Valle alle riprese e ovviamente Filippo Bauce. È sempre un piacere averti qui, quando hai voglia, tempo. Grazie sei Nicola, sempre ben accetto. grazie Nicola, non mancherò. Bene, buonasera a tutti. Buonasera a tutti quanti.